Barabao sigla prima. Ciao. Ecco a voi Barabao Teatro. Una banda di attori temerari e scaltri. Abbiamo sfidato alcune scuole della provincia di Padova e Rovigo A creare un talk show televisivo. L'effetto sui ragazzi è stato esplosivo. Tutto comincia con la Ban Mimè. Che cos'è la Bamimè? Il nostro modo per spiegare ai ragazzi argomenti scolastici ostici. E come funziona? Abbiamo un assaggio? Ce l'ho. Tac. L'idea di Frankenstein nasce così, da un vero e proprio incubo. Seguiteci In sala di montaggio. Ragazzi, dove siete? Ragazzi? Va bene, rifacciamo una seconda vuota. Perfetto. Bella. Siamo di nuovo a Padova, città di grandi tradizioni artistiche e culturali. Al centro di formazione professionale e orientamento Giovanni Melchiorre, meglio noto come Don Bosco. Storia in cattedra presenta Marconi e le onde radio. Tac. Ti fidi di me? Sì, mi fido di te. Marconista, invii immediatamente un segnale radio di SOS e tutti coloro che sono in ascolto sappiano che il Titanic sta affondando. Capitano, ma il Titanic è inaffondabile. Ui. 1894, siamo a Pontecchio, un piccolo paesino nel cuore dell'Emilia Romagna. E c'è un ragazzo di appena 20 anni che si diverte a fare esperimenti nella sua soffitta trasformata in laboratorio su forza Guglielmo. Come costruire il tuo primo oscillatore hertziano? Ma cos'è? Non lo so. Ciao ma ragazzi. Ah, lui lo sa. Prima di tutto vi serve un pezzo di rame. Un pezzo di rame. Dove lo recupero? Prendete la grondaia della casa di vostro padre. Vai. Zvrunk. Ma eccola, ce l'ho! Sta attento, Tuglia! Attenti ai detriti che cadono quando la sradicate. Fatto? Fatto. Ora trasformiamo la grondaia in spaghetti di rame. Come facciamo? Prendete la macchina per la pasta fresca di vostra madre. Ce l'ho! Zvrunk. Ma eccola! Formate gli spaghetti fino a creare una bobbina. Attaccatela a una fonte elettrica e otterrete il vostro campo magnetico. Ma cos'è? Elettromagnetismo, Tuglia. Dai, forza, forza. Oh. Mamma! Mamma! Mamma, guarda, ho fatto una cosa straordinaria! Guarda, io premo il pulsante qui e... Dream! Hai visto, mamma? Yes. Sorry, darling. I don't understand. What does it mean? Ma come, mamma, non hai capito? Io premo un pulsante in questo punto Aspetta! Non ho ancora suonato. Io premo il pulsante in questo punto e dall'altra parte suona la campana ed in mezzo non c'è niente. Vabbè, mamma, è come quando tu lanci un sasso in mezzo al lago. Le onde si propagano da una parte all'altra del lago. E la stessa cosa in questo punto. Io premendo il pulsante parte un impulso spinto da un'onda elettromagnetica che arriva fino al ricevitore. In questa maniera. Dream! Hai visto? Wireless! Yes, ma'am! Senza filo! Dream! Ma mi scusi, signorino, ma da qui a lì non sono capaci tutti, Ma per esempio se io devo lanciare un segnale al di là della collina, ma come si fa? Non lo so. Ciao ragazzi. Ah, lui lo sa. Oggi costruiremo l'antenna di Popov. Sì. Prima di tutto vi serve un ettaro di terra. Un ettaro di terra. Radete al suolo il vigneto secolare di vostro padre. Fatto? Fatto. Ora vi serve un palo di almeno 9 metri. 9 metri. Dove lo troviamo? Abbattete il pioppo millenario del vicino di casa di vostro padre. Ah, sì, vai. Ma eccoci qua. Cade! Ma salvale, ma guarda! Ma Guglielmo, ma cosa hai fatto? Ma se ti prenda, ma ti Tatara, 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 tatara. Fatto? Fatto. Ora ammettetelo vicino al fu campo vigneto di vostro padre.
Papam! E avrete Fatto. ottenuto il vostro antenna di Popov. Yes, perfetto. E Tugnat, hai ancora la campanella? Mo eccola. Allora adesso tu vai al di là della collina insieme al ricevitore. Io da questa parte lancerò un segnale. Quando la campanella suonerà per 3 volte, tu con il fucile spari un colpo, è chiaro? Ma certo. Hai capito? Ma sicuro. Ripeti? Vai Ma via, vai vado. via. Qua, mo adesso sistemo un ricevitore e sono pronto, beh. Ma ha funzionato! Il signorino ce l'ha fatta, beh! Ma aspetta che gli devo tirare di schioppo, eh! Era l'8 dicembre del 1895 e quel tiro di schioppo sarà il battesimo della nascita della radio. Ma le imprese di Marconi non finiscono qui, vuole tentarne una mai provato prima, lanciare un segnale dall'Europa all'America e così lancia un segnale radio attraverso l'Oceano Atlantico. Si tratta della trasmissione radio più lunga mai provata prima. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Sì! Premio Nobel al fisico Guglielmo Marconi, all'italiano Guglielmo Marconi. Marconi unisce il mondo con un bip. Mamma, Allora. ascolta, l'aereo per Tokyo è in ritardo di uno... Ti sto spedendo No, il non è una download scusa, a mamma, partito. non è una Mira scusa. Sofia. Allora ti ho mandato il download. Come non ti arriva? Adam, ti presento la nonna. Ciao nonna, un bacino da Sydney. No! Che c'è? Cosa c'è? Ho finito i giga. Ma sei uno Sei sfigato. uno sfigato. sei. Ma guarda, uno non l'ho finito. Sfigato. Bella la bambina! E manca un pezzo. Infatti, questo è solo un estratto di quello che abbiamo presentato nelle classi. Ma io voglio la versione integrale. Dove possiamo vederla? Te lo dico dopo. Ora vediamo come i ragazzi hanno raccolto la nostra sfida. Hanno avuto 2 settimane di tempo per diventare autori, giornalisti ed opinionisti. E la versione integrale? Dopo. Un laboratorio che ha permesso agli studenti di acquisire non solo contenuti, ma competenze. Ed ora proveranno il brivido delle telecamere. Vivendo un'esperienza indimenticabile. L'integrale? Dopo. E adesso spazio al talk. Buongiorno a tutti e benvenuti a Storia in Cattedra. Buongiorno anche agli attori della compagnia del Barabao. Come avete potuto capire dalla performance teatrale, Guglielmo Marconi e l'invenzione della radio sarà l'argomento che oggi approfondiremo insieme alla mia collega e ai nostri 4 opinionisti. Dalla ricerca che avete fatto sulla figura di Marconi e sulla sua formazione, come si deve essere sentito il futuro premio Nobel quando è riuscito a trasmettere le onde elettromagnetiche dalla parte della collina facendo suonare la campanella? Prego. Mo si è sentito benissimo, era contentissimo, è una felicità dentro che non si può capire, beh? Una cosa mai sentita dopo anni e anni di studi, anni e anni di prove, di tentativi, una cosa meravigliosa. È come quando arrivi, che ne so, in alto, in cima a una montagna dopo tanti anni di dure prove, di dure scale, una cosa meravigliosa, deve essersi sentito pressappoco così, Marconi, benché sia nato a Bologna, a un certo punto lascia l'Italia perché una precocissima fuga di cervelli. Marconi mostra il suo progetto al ministro delle Poste per ottenere dei fondi statali. Il ministro delle Poste vede il suo progetto, però non vede potenzialità, perciò gli nega i fondi. Si staranno ancora mangiando le mani. Dopo il famoso esperimento avvenuto su quella che verrà chiamata la collina della radio, di quanto è aumentato il raggio d'azione delle onde elettromagnetiche? Il raggio d'azione è aumentato in maniera incredibile rispetto all'esperimento dei Celestini. Ne parlava poco fa il collega biografo raccontando l'episodio durante il quale Marconi, il 12 dicembre 1901, trasmette dalla costa inglese un segnale che attraversa l'oceano e viene ricevuto a 3.400 km di distanza. Marconi, nel luglio del 1897, fonda a Londra la Marconi Wireless Telegraph Company, azienda con impiegate circa 50 persone. Sono stati i primi di una lunga serie di posti di lavoro creatisi grazie all'invenzione della radio. Il nostro speaker radiofonico ne sa qualcosa. Beh,
Se non fosse per Marconi, io non saprei cosa fare nella vita. Marconi non ha soltanto creato un dispositivo che migliora la qualità della vita, ma ne ha creato uno che aumenta la sopravvivenza e ne accorcia le distanze. Ha creato un mondo. Quali sono stati i primi salvataggi in cui l'SOS è stato davvero determinante? Quando nel 1912 il Titanic affondò dopo aver lanciato il segnale SOS via radio, Marconi si trova negli Stati Uniti e accorse al porto di New York per ricevere 705 superstiti. Intervistato dalla stampa disse: vale la pena di aver vissuto per aver dato a questa gente la possibilità di essere salvata. Il sostegno di un genitore è davvero determinante per un ragazzo, specie se è un sognatore. Voi avete sempre avuto il sostegno dei vostri genitori? Non ho avuto per niente il sostegno dei miei genitori e in realtà per 2 anni sono andato via di casa proprio perché non volevano che affrontassi questo tipo di lavoro e di percorso. È stata molto difficile all'inizio proprio per non avere l'apporto dei genitori, però poi sono stato un po' caparbio, ho voluto continuare lo stesso senza avere qualsiasi tipo di riferimento anche da parte dei miei. Però è stato un grande premio, perché poi sono tornato dopo 2 anni o 3 anni a aver praticato, aver finalmente costruito un mio modo di fare teatro, e dopo 3 anni ho fatto vedere il mio primo spettacolo a mio padre ed è stato molto fiero di me ed è stato veramente uno dei più bei momenti della mia vita. Dove potete rivedere le nostre puntate? Quali puntate? La versione integrale sul nostro sito www.barabaoteatro.it, Sulla pagina Facebook, sempre Barabao Teatro, dove potete mettere un like. oppure sulla pagina Facebook di 7 Gol. 7 e dintorni. E anche lì potete mettere un like. ci vediamo alla prossima puntata!